imprenditore veneziano, siamo su Euro Truck Simulator, siamo tornati, però senza webcam perché come ho spiegato su PS e su MotoGP sto cercando di migliorare l'esperienza con la web perché lagga troppo e la qualità dei giochi non ha la grafica, cioè non si vede come al solito, non capisco il perché, solo con XSplit quando faccio la webcam mi dà questi problemi, quindi ce n'è sempre una purtroppo, queste robe qua, il cume a sfighe. Allora, ok, allora dobbiamo andare da Wuppertal a Livorno a portare alimenti confezionati. Consegna prevista entro martedì alle 5, ok. Tutto regolare. Sono 1069 km, quindi una tappa molto molto lunga, non ci sono... oddio, piano. Non ci sono traghetti, treni, niente, quindi è molto lunga per quello piano. Pianino Kuma, che sennò ammazziamo già gli alimenti confezionati. Dobbiamo andare a Livorno. Ok. Allora, aspetta che non vorrei fare subito il tamponamento adesso. Vai, passa stronzo. Ah, devo passare io. Ok, grazie. Guarda, passa sto stronzo, Vavardi, sto con la macchina viola. Mamma mia, mi sono preso una licenza poetica subito, va bene. Perfetto, c'è già traffico qua a Wuppertal. Insomma, dall'Olanda all'Italia. Con un traffico comendiano incredibile. Mamma mia, partiamo subito da bestia proprio. Fanculo. Ah, Dio mio, dai. Dai, che deve passare il cume. Mettere il traffico reale ti porta che in città è un disastro. E niente, facciamo conto che su Eurotrack, poi anche su Eurotrack voglio portare la webcam col volante, perché se mi si vede solo a me che cazzo serve? Anche quello è un problema, veramente. Diciamo che io e la webcam non abbiamo un rapporto meraviglioso. Niente, qua siamo ancora bloccati. Proprio traffico sì, incredibile qui. Dai, vecchio, dai. Poi però Wuppertal, forse in Germania, però boh, non lo so. Ho questo dubbio comendiano, dubbio amletico. Vabbè, niente, il traffico continua. Dai, mettiamo la freccia e facciamo qualcosa. Tic tac, tic tac, yo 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 yo. Madonna, c'è semafori, io sono peggio che in Italia. Ok, dai, adesso va a passare però, eh. Dai, muoviti con la tua Lexus di merda, dai. Ok. Madonna, in altro, fottutissimo. Semaforo, c'è Bartolini anche davanti. Ma le deve portare un pacco per il cume, Bertolini. Bartolini, sì, Bertolini, ciao, fiore. Ma guarda, se devo aspettare 10 ore perché hanno fatto i semafori da cazzo di cavallo, proprio. Neanche di cane. Siamo col volante, chiaramente. Ok, e siamo qua, e siamo qua. Ecco, per guardare il paesaggio vado sui marciapiedi, bellissimo, tipica meravigliosità comendiana. E mi becco un altro rosso, almeno una Corvette, dai. Eccoci qua. 2 chilometri ho fatto, una roba incredibile. Dai, vecchio, su. Buono. Dai, però, ti apro un po' di macchina, muovite.
Ok ragazzi, stiamo lasciando la città e andiamo in autostrada, non ce la faccio più, guarda, veramente. Guarda che traffico, guarda che roba! E beh, sono anche le 9, la gente va al lavoro, così colà, anche quello influisce. Super trafficus. Questa curva è veramente bellissima, una curva infinita. Frena, Cume. Ok. Buono. Salutiamo Wuppertal e siamo nell'autostrada Cume-Indiana. E adesso a cannone. Ragazzi, mancano 888 km, sta cominciando a piovere. Finora, insomma, non siamo in autostrada, adesso siamo andati fuori praticamente subito. Quindi niente autostrada per il Cume, abbiamo anche dei limiti molto rigidi. Sarà un viaggio bello lungo, signori. Su queste stradine poi qua. Diciamo che non è montagna, ma quasi. Piano. Bravo Cume. Abbiamo un limite di 70, porca troia. Un limite molto fastidioso per un Cume che vuole sempre pompare. Niente, siamo sempre a 70. Pioggerellina leggera, per fortuna non battente. E mentre registro mi sto guardando Napoli-Lazio. Tanto l'Inter, ragazzi, è sempre più in fuga. Cioè, vabbè. Col Cume anche sonno. A questo punto ci possiamo fermare qua. C'è un sì, riposiamoci subito. Vai di relax, vai di relax. Ok, riposiamoci. Vediamo se possiamo. Vai. Ti stai riposando. Ok, sono le 21 e 36. Dai che le strade sono vuote. Ecco. Ho beccato qualcuno, forse non lo so. Buono, danno 17%. Porca puttana, ho il camion distrutto. La merce anche 5%. Bene. Molto bene. Questo è il cume che vogliamo. Passaggio a livello piano. Buono. E andiamo, fioi. E adesso è scesa. Abbiamo stato, quindi ho perso parecchi soldini perché era proprio messo male. Avevo problemi in salita. Si spegneva il motore, cazzate varie, insomma. Quindi io sto spendendo più soldi di roba. Insomma, spendo più soldi di rimettere a posto il camion che di i lavori che faccio, veramente. Adesso come se siamo in Svizzera comunque, proprio abbiamo appena lasciato l'officina di Berna. Mancano 512 km. Diciamo proprio a metà del percorso. Lo cambiamo assolutamente che non capisco niente con questa. Ok, perfetto. Buono, sono le 5:50, sono le 6 di mattina e si gode. Mancano 160 fottutissimi chilometri. Cazzo, vai piano, mazzo, vai piano. Spera che abbasso il volume della televisione, porca troia. Ok. Buono, pedaggio pagato. Vediamo un po' la mappa. Mi ha fatto fare sta strada a Genova e poi andare giù per la Tuscany. Ok. Cazzo, di là c'era Marsiglia a destra e Monte Carlo. Potevamo andare, cazzo, a fare una vacanzina, invece no, dobbiamo andare verso Florence and Rome. Dai, porco d'ora. Dai, sto qua con la Mamma mia, avrei sto rincoglionito io davanti. Dai, cacchio, dai. Niente da fare.
Nulla da fare. Ancora pedaggio. Il brutto di stare in Italia sono tutti sti pedaggi della minchia. Non è che ci siamo. Ah, questo viaggetto è andato. Ecco, per guardare la mappa. Io quando guardo la mappa vado a fare in culo proprio. Un tipo come andare in Bambitus. Frena. Ok. Siamo a Livorno. E sono le 20 e 11 minuti. E ho visto che non c'erano macchine, quindi sono andato via tranquillo. Guarda che bello il cielo livornese. Bravo Kuma. Dai. Ok. Eh sì. Veramente un cielo meraviglioso. Cacao meraviglioso. Siamo a Livorno. Città che ho visto. Onestamente non mi ha fatto impazzire. Uh, lavori in corso. Merda. Vabbè, devo andare ormai. Poi rischio di fare veramente il pettino finale. Fermati, coglione. Bravo. Sorry, boss. Mamma mia, quanto ho rischiato però, fioi. Il pettino finale me lo sono goduto. E che siamo arrivati. E qua a Livorno ho preso la Moby per andare ad Olbia in Sardegna. Ancora qualche anno fa. Ah, non ero mai stato anche a Livorno qua sul gioco, ok. Bene. E t'asbolo però, dai, ma vai a fare in culo. Ma non può darmi la multa. Tuoi coglioni però. Sono troppo fiscali sulle multe. Sono troppo fiscali. E che non puoi togliere perché perdi il realismo del gioco, però sono frustranti. Sono frustranti proprio. Adesso anche qua. Semaforo. Oh, semaforo rosso. Ok. Ok. E non prendere un'altra multa, ci mancherebbe anche spendere un 1000 euro così entrati a Livorno. È entrato a Livorno, tac, ci ho lasciato 1500 euro. Vaffanculo, va. Ok, ora andrò a esplorarmi le cose. Ho il limite di 50, non c'è niente da far. Ok, io me la parcheggio qua. E salutiamo la bella Livorno. Oh yes! Wade soddisfacente. Pa, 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 pa. Level 12. Ok, finiamo il lungo raggio. Oh yes! Applica. Buono raga, viaggio è andato dopo un bel po', la Veneziani Trasporti è tornata. Un saluto dal comandone veneziano. Ciao!